Buffon, credibile, si ripete! Bravissimo Buffon! Grande intervento Buffon! Super sparata! Alla fine è arrivata l'ultima partita di Gigi Buffon Si libera a bere, occhio perché solo che chance clamorosa può calciare in porta da lì parte il tiro Buffon! Super Buffon! Una parata incredibile! Gigi torna in campo come un'icona Facciamolo giocare per sempre e laدمia di Gigi Buffon! Prende la città di Gigi Buffon!